Uno, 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 uno! Dottone, halt! Bianco, desno, su test! Attenti! Riposo! Attenti! Riposo! Atenti! Bianco, desno, su test! Bianco, desno, su test! Dietro, front! Attenti! Riposo! Fianco a destra, destra, fianco a sinistra, attenti, riposo, attenti, riposo, fianco a destra, ha votato dove vai? Comandante quando hai deciso quello che dobbiamo fare allora me lo fai sapere. Grazie!